3, 2, 1, vai! Tornante destro, e subito sinistra 5, vai, 100, e attenzione sconnesso in frenata per tornante sinistro 30, tornante destro, destra 3, chiude e tieni per sinistra 4, anticipa vai, 70. 70, tornante sinistro 50, tornante destro, destra 5, tieni per sinistra 4, anticipa vai, attenzione clap. 100 sinistri, via il cartello, fondo, destra 5, vai, 70, e destra sinistra 3, chiude per destra 2, attenzione. 3, chiude per destra 2, attenzione, destra 5, e ritarda sinistra 4, per sinistra 4, tieni, e destra 3, tieni, allarga, per destra 3, tieni, lascia. 80, destra sinistra 4, e destra 3, per sinistra 4, e sinistra 3, il giallo diventa tornante sinistro. destra 4, lunga, per sinistra 4, e destra 4, lunga, per sinistra 4, anticipa vai, e destra sinistra 3, più, e destra 3, in mezzo, diventa tornante destro. e subito sinistra 4, per destra, sinistra 5, vai, destra 3, meno, tieni, per sinistra 5, vai, destra 4, per tornante sinistro. sinistra 4, anticipa, per destra, sinistra 3, meno, attenzione, e tornante destro. sinistra 4, anticipa, per destra, sinistra 3, meno, attenzione, e tornante destro. e tornantone, sinistro, per destra 4, vai, sinistra 4, per destra 4, e destra 4, meno, porta tieni, per sinistra 2. sinistra 2, destra 4, lunga, stai alto, ai cartello, intornante destro. e subito sinistra 3, vai, 50, e destra 3, stai largo, per destra 2, ritarda, apri, attenzione. sinistra 4, lunga, vai, destra 5, tieni, per tornante sinistro, 80. sinistro, 80. ritarda, destra 4, vai, e sinistra 5, per sinistra 2, anticipa, attenzione, 2, anticipa, attenzione, e subito destra 4, per sinistra 3, tieni. destra 4, porta, per tornante destro, ritarda, e subito sinistra 4, vai. su, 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 destra 3, tieni. sinistra 3, per destra 3, lunga, apri, 5, per tornante sinistro. 50, sinistra 4, vai, per ritarda, sinistra 3, tieni, e destra, sinistra 3, meno, tieni. destra 4, lunga, 3 tempi, tieni, per sinistra 2, meno, attenzione. 3 tempi, e sinistra 2, meno, attenzione. e subito destra, sinistra 3, 30, e tornante destro, leva, 50. destra 4, per sinistra 3, tieni. destra 3, tonda, per sinistra 3, chiude, gira, 20, e tornante sinistro, 30. destra 2, imposta, scibola, per sinistra 3, lunga, tieni. destra 4, per sinistra, destra 3, al centro, e subitissimo, tornante destro, leva. sinistra 5, vai, per sinistra 3, gira, vai, lascia, 70. e al girato, destra, sinistra 5, tieni. destra 4, per sinistra 3, lunga, tieni. e destra 3, chiude, attenzione, per sinistra 3, gira. destra 4, tieni, per sinistra 4, e destra 3, anticipa, allarga, per destra 3, ritarda. sinistra, destra 4, tieni, e sinistra 2, gira, attenzione. sinistra 4, per, aiuto, sinistra 4, lunga, chiude 2. questa. ok, spar di traffico, svolta, sinistra. destra 3, apre 4, vai, sinistra 5, per destra 3, tieni molto, sciucano, entrata a destra. per svolta sinistra, 80, sinistra 4, compressione, 40, e sinistra 3, tieni, per destra 4, lunga, e destra 2, no? per sinistra 2, chiude, tornante sinistro. accenno destro, per tornante destro, sinistra 4, per destra 4, sconnessa, e sinistra 3, meno, tieni, destra 2, gira, apre 4, vai, due gira, apre 4, vai, e sinistra 2, gira, tieni, destra 4, lunga, lunga, tieni, e alla roccia, destra, sinistra 3, sporco, per destra 4, destra, sinistra 3, sporco, per destra 4, e destra 4, per sinistra 3, lunga, vai, destra 3, per sinistra 3, tieni, stringe, e destra 3, tieni, occhio, destra 3, lunga, chiude, scende, per sinistra 2, lunga, destra 3, per sinistra 3, lunga, chiude, e 2 e subito tornante destro, occhio esterno, accenno destro, 80, destra 4, per sinistra 3 lunga gira e subito destra 2 chiude e sporco, per sinistra 3 lunga, destra 3 no, sporco e sinistra 2 chiude e gira, sinistra destra 3 lunga lunga tieni, e sinistra 3 tieni molto, per destra 3 no, sporco, e tornante sinistro gira, e subito destra 3 no, sporco, e destra 2 sì, sporco, in sinistra per tornante destro, sinistra 3 lunga gira tieni, per destra 3, sinistra 3 a rail, per destra 2 chiude e gira, e subito sinistra 4 lunga lunga, e sinistra 3 dentro, al giallo destra 3, per sinistra 4 lunga, destra 4, e destra 3 attenzione teni sporco, per sinistra 2 attenzione, e destra 1 gira molto, per tornante sinistro, sinistra 3, per destra 3 no, vai 100, destra 3 no, vai 100, al palo, destra lunga 4, 4 attenzione, no madonna, destra 4 lunga lunga tieni, e destra sinistra 3, e subito, destra 3 no, clap, per sinistra 4 vai, e clap, in destra 4 lunga, 80 a vista, alla roccia destra 3, per sinistra 2 gira, apre 3, sinistra 3, per sinistra 2 gira, apre 3, vai, destra 4 e 100 a vista, alla roccia destra 3, per sinistra 3 lunga tieni, 40 a vista, destra sinistra 3, per destra sinistra destra 3, vai, e accenno destro 2 volte, per accenno sinistro, destra 3, si sporco, intornante destro, sinistra 4, mamma, destra 3, per sinistra 4, sconnessa 80, accenno sinistro, sconnesso, e destra, per tornante sinistro, apre 5, vai, 100, accenno destro, 50, e alla destra 5, clap, e tornante destro, sinistra 5, lunga, e alla siepe, tornante sinistro, lungo, gira, apre, destra 3, chiude, tornante destro, all'ampione, tornante sinistro, lungo, destra 3, no, e tornante destro, destro, per sinistra 2, chiude, gira, destra 5, vai, 20, destra 5, sinistra, destra veloce in strettoia, e sinistra 3, chiude 2, allarga, e rail, sinistra 3, attenzione, e tornante destro, lungo, sinistra 2, lunga gira, chiude, tieni, per destra 2, gira, 2 tempi, e sinistra per destra 2, e tieni, vai, sinistra 3, lunga, tieni, per accenno destro, e destra 3, tieni.